Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Ho costruito un ospedale realistico in live sul mio canale Twitch. In questo video ve lo presento con tutte le caratteristiche principali. Buona visione! Allora, abbiamo all'esterno un'area con delle panchine, con la fontana. Da un lato abbiamo un'area parco giochi per i bambini e la fermata del bus, mentre dall'altro lato abbiamo il parcheggio per le auto con il casello per il pagamento del biglietto. Abbiamo anche un'area pedonale. All'ospedale si accede tramite le scale o tramite le discese, quindi è anche accessibile. All'interno troviamo questa sala d'attesa con dei divani. Da un lato abbiamo una sala ristoro con le macchinette. Chiaramente nella parte centrale ci sono le scrivanie, quindi di accesso e registrazione presso la reception, quindi con i computer per il check-in. E dall'altro lato abbiamo questa sala d'attesa per i bambini. In una prima stanza abbiamo i bagni unisex con anche un'area cambio pannolini e chiaramente lavandini e anche dei divanetti dove poter attendere il proprio turno. Mentre dall'altro lato abbiamo una sala medici, quindi per il ristoro dei dottori, con una cucina privata per preparare i pranzi e anche un bagno privato dove poter riprendere le energie, oltre che un'area comunque con la televisione e il divanetto. Nella parte posteriore si accede al vero e proprio ospedale, dove abbiamo questo box con delle piante per una luce naturale e un'area divanetti dove i pazienti possono anche uscire un po' dalle proprie camere. Abbiamo anche qui gli scivoli per l'accessibilità e poi iniziamo a vedere le stanze. Questa prima stanza è la sala visita, che ha due accessi, come possiamo vedere, uno dal lato emergenze, quindi il pronto soccorso, e l'altra dal corridoio principale dell'ospedale. Se ci spostiamo dall'altro lato abbiamo questa area per gli esami di radiografia, quindi dove il dottore può guardare al di là del vetro il macchinario, e la sala degenza adulti, da cui si accede direttamente a un bagno privato. Sempre dal corridoio principale si accede ad un'area visite e ad una sala neonatale, quindi per i bebè appena nati. Questa stanza non è funzionale. Da quest'area neonatale anche si può osservare direttamente tramite il vetro, come se fosse un vero ospedale. E da qui, sempre dal corridoio principale, si accede alla sala degenza per bambini e adolescenti, molto più colorata, con tante attività. Dall'altro lato abbiamo la sala operatoria, che è incavata, e la galleria in stile Grey's Anatomy, dove i colleghi dottori possono osservare. E anche questa stanza di preparazione, quindi con i lavandini per prepararsi proprio all'intervento. Dall'altro lato abbiamo la sala laboratorio, a cui si accede dal corridoio principale dell'ospedale, ma anche attraverso proprio la sala operatoria, quindi per degli esami in diretta, ecco. Dalla sala operatoria si può accedere anche attraverso l'esterno, quindi con uno scivolo che è accessibile per le barelle, e da questo lato si ha anche accesso alla sala d'attesa per i familiari del paziente, che sono arrivati direttamente, diciamo, con un'ambulanza in ospedale. È un'altra area di preparazione, di igienizzazione, anche in preparazione per un intervento o per l'accesso alla sala operatoria. Infatti a questo lato si accede attraverso un corridoio che porta ad una sala qui con un ascensore, che è la stessa area a cui poi si ha accesso alla sala visita. L'ascensore porta al piano superiore
ma non è funzionale, è soltanto un fattore estetico. Ecco, qui appunto vediamo i vari collegamenti tra le varie aree che abbiamo visitato. E al piano superiore troviamo gli elicotteri, quindi dove arrivano le emergenze. Anche in questo caso chiaramente non è funzionale, è soltanto estetico. Finisce qui il nostro tour. Ecco ancora una volta l'ospedale visto dall'esterno, da tutti i lati, e vediamo anche i nostri cari medici e i nostri pazienti ritornare a casa o entrare in ospedale per ulteriori visite e accertamenti vari. L'ospedale non contiene custom content e probabilmente lo condividerò presto in galleria, quindi stay tuned, seguite tutti i miei canali per essere notificati su quando effettivamente verrà condiviso in galleria. Queste sono le caratteristiche finali dell'ospedale e tutti i vari pack utilizzati. Fatemi sapere che cosa ne pensate. Io mi sono divertita tantissimo a farlo. Penso che lo userò in ogni salvataggio da questo momento in poi, non è neanche tanto pesante, quindi non dovrebbe rallentare il gioco. Lasciatemi un commento e se vi è piaciuto questo video e il contenuto lasciate anche un like e se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale. Grazie mille per aver guardato il video e alla prossima bella gente!